dai dai Marco intervieni Marco deciso Marco lanciano il contropiede bella Dimash ancora Lorè dai Luca dai la mano Damiano porta su a Corcia Luca più precisione Luca stai da solo ora Lorè dai Maglio mettite il mano un attimo prima ecco la Cuppa quando cominciamo a fare queste finte d'attesa mi comincio a preoccupare buona Diego guardalo senza paura bravi uno bella Giudi guida vai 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 vina bella buona buona brava Mattia va bene va bene Perfetto, quelle non si sbagliano mai Bravo Giudi, bravo Dai, dai Dai, non ti fa saltare Buona Maglio Vieni Giudi, dai soluzioni Non la buttare, che ce l'hai Non la buttare Solo, solo Gioca semplice Tu, tu, tu Vieni, sali adesso, sali, sali Sposito, ti fai vedere Anche in mezzo se vuoi Giralà, giralà Dai, dai, dai Eh, il solo inganna evidentemente Buona, buona Sì, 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 capita Oh Una scossettina ce l'avrai? Una reazione Eh? Che dici? Forza già Taglialo Re Sì Vai sopra Vai sopra Vai sopra Aspetta un attimo Di noi stiamo sempre qua Giudi Oh Andiamo Su Su Dove Mannaggia a lui E tuo padre Tutto ne va Se ne va Dai, dai, dai Su, su Matti Via Vai Forza Lore Lore Forza Lore durchaus Sai Tempe O U Il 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 E' giù di Prezza, prezza, bravo Mattia, bravo Mattia Su, su Si lascia Su, su, su Muovi, muovi, su, su Giudi, fatti vedere Via, via Fatti vedere, fatti vedere Uno, due Su, su Dai, dai, muovi, muovi Giudi, fatti vedere Su, su verticale Sposito, fatti vedere Su, su Giudi, cambia basco Davanti fuori, Giudi Buona, buona Buona, buona, sono a botto Fatti dare la palla, via E' quello è grosso poi Quello è un bel tronco No, la macchina No, la macchina non si arriva Girala se, non la riportare di qua Girala Oh, allora, cambia basco No, la macchina No, la macchina No, la macchina No, la macchina